Salve sono Gaintime e oggi siamo su TheRake Ok ci siamo, allora Siamo questo tizio E to start to watching You didn't set up a camera Siamo questo tizio, siamo nel nostro camper, posso prendere le videocamere? Ti mi vorresti dire che io ho un fucile? Questo gioco, da quel che mi ricordo io dovrebbe consist... Se scemo non è colpa mia, dovrebbe consistere nel piazzare delle videocamere Ne piazzerei una qua Una la metti qua E poi andiamo a mettere le altre, allora Ma non credo che sia obbligatorio Cos'è? Una qua Cinghialino! Dove scappi io? Ce l'ho anche in casa io cinghiale, è bellissimo Scusami eh, dove scappi? Sono più brutto del Rake? Questo vorresti dirmi? Ciao Cervo! Signor Cervo, una foto, mi scusi? Sono della stampa Ho sentito parlare tanto di lei e dei litigi con i suoi compari Una casa? Si può stare a piazzare qualcosina anche di qua? C'è una borsa Non puoi setappare più di 5 videocamere Allora ci converrebbe andare a casa direi, no? Povero cinghialino Povero cinghialino Ti vedrò morire così Vabbè, buonanotte a tutti Allora, io mi rintano qua dentro No, aspetta un po' È notte raga! C'è il sushi, sei un grande! Ah, sono colpi del rifle Vabbè, guardiamo qua Allora, da noi non c'è nessuno La camera 5 è già distrutta? Ah no, sono movimenti Adi, rotate camera Cos'è quella roba là che si illumina? Sono casette? Oddio! È morta una videocamera Oh! Ha distrutto una videocamera 4 Finora non l'ho visto Sta detectando movimenti alla 1 Facciamo una cosa intelligente Finora non ha fatto niente di che, eh Ha distrutto qualche videocamera, ma Però le videocamere fanno tantissima interferenza Lo faccio andare Vai! Liberalo Adesso Il cinghiale dovrebbe portarci i diritti Dal tizio Camera 1 movimenti Non c'è nessuno in camera 1 Ma che è già avvenuto qua? Camera 4 Oh! Addio! Mi ha ucciso il cinghiale? Mi ha ucciso il cinghiale Rake Sei tu? No, il cinghiale è qua Mi ha distrutto una videocamera Il cinghiale è dentro una casa? Basta Provo ad uscire un pochino Vediamo Allora Ci vuole coraggio Vieni fuori Se hai il coraggio Rake C'è nessuno? Sono occhi nel buio O da videocamera? Videocamera, ok Sti gufi Dai, perché palle Rake Hai più paura te di me? Cioè, io sono qui Che da mezz'ora che ti cerco Potrei provare ad andare Nei posti illuminati Vai a cagare, vai Torna da dove sei venuto Scappa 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 Mi sa che l'ho visto Non sono proprio sicuro Non riesco a salire? Non riesco a salire? Ok Però sto ancora bene Anche se è partita la musica Che veramente, raga I I peliti si drizzano Mi sa che mi sono perso Capisco che Rake Magari mi ha picchiato Soltanto Perché magari lui è buono Ma lo ha fatto Magari Semplicemente perché Mi vede girare con un fucile E pensava che io Già volevo ammazzarlo Ma Ci ha tirato un ceffone E poi è scomparso Ok Abbiamo ingabbiato Un altro cinghiale A cui io posso Olè Magari Abbiamo anche l'opportunità Di scoprire Perché è così aggressivo Magari ha una casa Che vuole proteggere Qualcosa No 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 Reikino Ma mi sto avvicinando Ad un posto inquietante Che non so Neanche io Perché ci E non abbiamo Oh Dove Credo che mi abbia Corso dietro Non so dove siamo Ma credo che questo Sia un punto Molto sensibile Per il Reik Là c'è una casetta Vorrei andarci Ok Questa non l'avevamo Neanche vista Prendi le trappole Questa mi sa Che era la casa Di un cacciatore Che magari ha cercato Di proteggersi Dal Reik Ma è morto Reik Dove sei? Perché non si fa Più vedere Dai che brutto Così però No Ok È andato di là Me lo ricordo Ok l'ho visto Dovrebbe essere andato di qua Prendi il fucile Prendi il fucile E ora si va a caccia Inchieti bastono Lui è venuto di qua T'ho visto Reik Credo che Reik Si muova Nella mappa A velocità inaudite Ed è per questo Che non lo becchiamo spesso Vieni fuori Se hai le scatole Grosse Io tornerei Al nostro accampamento Guarda Ma dai Ho pigiato per sparare Però Ho pigiato per sparare Ma sono seriamente sicuro Che sei andato di qua Come osi Lurida bestia Vi qua Signor Reik Sono lo psicologo Venga Le farò una visita Molto Accurata Ma che è sta roba Volevo farlo Io l'ha fatto lui Cos'è l'ultima cena Metti la videocamera qua Così se la Se la melma viene qua A mangiarselo Lo becco Subito Si è arrampicato Su qualche albero Signor Reik Signor Reik Abbiamo zero minuti Non so se tra 60 secondi Mi cade la madonna Dal cielo e muoio Oppure se diventa Semplicemente giorno Hello Le tue ultime preghiere Apriamo la porta E il Reik Dovrebbe venire A mangiarselo Obiettivo Per favore Ritorna Ma neanche Non è fatto fare Ed è crashato Il gioco Quindi se questo video Vi è piaciuto Lascia nel commento Mi piace iscriviti al canale Attivata la campagna Per non perdervi tutti I prossimi video The Rake Fa schifo come gioco Me lo ricordavo meglio E da game time Purtroppo Bye A presto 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 A presto